È martedì 8 aprile, buongiorno Sicilia da Angelo Gagliano. E una buona mattinata anche da Marco Carli. Cominciamo subito con un'ultima ora. Traffico di migranti sull'asse Turchia-Italia, sono 15 le persone arrestate, sono tutti egiziani, operazione della polizia anche in Albania, Germania e Oman. I clandestini approdavano in barca a Vela d'Augusta e poi ancora a Portopalo di Capopassero. I particolari nel servizio. Un'organizzazione criminale dedita all'immigrazione clandestina è stata smantellata dalla polizia che ha scoperto un traffico di migranti sull'asse Turchia-Italia. 15 persone, tutte egiziane, sono state arrestate tra le province di Catania, Cosenza e Catanzaro, oltre che in Albania, Germania, Oman e Turchia, con l'accusa di associazione per delinquere finalizzata al traffico di migranti e di favoreggiamento dell'immigrazione clandestina, aggravata dalla circostanza di operare in ambito internazionale. L'operazione, ribattezzata El Rais, è frutto di un'indagine coordinata dalla Direzione Distrettuale Antimafia di Catania e condotta dal Servizio Centrale Operativo e dalla Squadra Mobile di Siracusa in sinergia con Europol, Eurojust e Interpol. I migranti venivano fatti imbarcare dalle città di Izmir, Bodrum e Marmaris in Turchia e, seguendo rotte prestabilite, approdavano in Calabria, Crotone e Roccella ed in Sicilia ad Augusta e Portopalo di Capopassero a bordo di barche a vela. E adesso torniamo invece ai funerali della povera Sara. L'amore non uccide a Misilmeri, c'è stato l'abbraccio anche alla famiglia di Sara, la studentessa uccisa a Messina da un collega universitario, lacrime e rabbia per la tragica fine della giovanissima, e ricordo commosso anche delle colleghe universitarie. Le lacrime che si intrecciano con il dolore. Misilmeri ha reso l'ultimo saluto a Sara Campanella, uccisa una settimana fa da Stefano Argentino. La bara della giovane ragazza è stata portata a spalla dalla Chiesa delle Anime Sante, dove si è tenuta la camera ardente, alla Chiesa Madre, che si trova nella stessa piazza, e all'uscita, dopo le esequie, applausi, palloncini bianchi e lacrime in migliaia i presenti. Direi solo basta, basta. Troppe vittime, troppe persone, troppa tristezza, ci sta coinvolgendo tutti. Lei era al quinto anno quando io andavo al terzo, però eravamo nelle classi accanto ed eravamo praticamente sempre insieme. Tanti giovani hanno indossato una maglietta bianca con la scritta nera "No violenza". Mi amo troppo per stare con chiunque. La frase che Sara aveva sulla sua bacheca Facebook campeggia nella piazza gremita. Parole dure e significative da parte dell'arcivescovo Corrado Lorefice. Qui, sconvolti, senza parole, dinanzi al corpo di Sara, corpo martoriato, sacrificato, vita che ci è stata rubata. Perché? Ancora una volta risuona un grido: perché? Perché? Una domanda che riecheggia nella piazza che oggi piange per Sara. I familiari vengono avvolti dal calore di amici e parenti. Un dolore troppo forte, l'amore non uccide, è assurdo, tuona Lorefice. Consegnando con voi e per voi la cara Sara, la nostra Sara, nelle braccia del Padre, al suo abbraccio che non delude e non finisce. E allora andiamo da Marco Carli per leggere i quotidiani, una storia molto triste, tragica e comunque, come dicevamo e sentivamo anche nelle interviste, adesso basta. E infatti, Angelo, le immagini, le frasi che abbiamo sentito nel servizio ritornano nelle prime pagine di tutti i quotidiani regionali. Partiamo da Repubblica Palermo con il titolo "A Misilmeri, l'addio a Sara". Il vescovo che dice: l'amore non uccide. È una folla, un'autentica folla. I funerali, l'abbiamo vista, della studentessa uccisa a Messina. Lorefice: la violenza è un fallimento di tutti. La madre: voglio entrare nelle scuole per raccontare mia figlia, e il ministero le dà il via libera. Andiamo sul prima del Giornale di Sicilia per vedere un altro titolo con anche
la storia un po' di Sara. Rose, peluche e Coldplay per l'ultimo saluto a Sara. Non solo Misilmeri piange sulla bara bianca della ragazza uccisa per un no, ai funerali anche Schifani, l'abbiamo visto, sindaco e rettore di Messina. Le sue parole, quelle di Sara, sulle magliette delle amiche, le vediamo proprio qui: mi amo troppo per stare con chiunque. Queste le parole appunto usate da Sara. Sulla Sicilia di Catania si mettono insieme i due femminicidi che hanno fatto discutere un po' tutta l'Italia in queste settimane, in questi giorni. Il titolo è "Non dimentichiamole", a Misilmeri l'addio a Sara, l'arcivescovo l'amore che non uccide. Nel giorno dei funerali invece di Ilaria Sula ha confessato anche la madre dell'assassino. Per quanto riguarda invece le pagine interne, vi facciamo vedere altre due pagine. L'ultimo saluto a Sara con il grido di Lorefice, qui siamo su Repubblica Palermo, l'amore non uccide, l'abbiamo sentito nel servizio. I funerali della studentessa Misilmeri celebrati dall'arcivescovo, ogni violenza è il fallimento di tutti. Ancora su queste pagine ci sono le parole anche di uno psicologo che dice: è difficile per le madri riconoscere le situazioni di pericolo, analfabetismo affettivo, aumento della solitudine tra i giovani, genitori senza strumenti per capire il disagio. È proprio questo da cui si parte per tentare di andare più a fondo nell'universo giovanile. A te, Angelo. Sì, adesso torniamo alla visita di ieri della Commissione Antimafia a Siracusa. La droga sempre più diffusa anche tra i giovanissimi, diventa una delle principali fonti di guadagno per la criminalità, anche proprio nel capoluogo aretuseo. In prefettura, come dicevamo, alla Commissione regionale antimafia, il presidente Cracolici sulle estorsioni, paura di denunciare. Non ci sono denunce. Anche le associazioni anti-racket, che qui sono 5, evidenziano, diciamo, una difficoltà di aggregazione e di associazionismo. Le estorsioni non più come fonte principale di guadagno, ma come modo per imporsi sul territorio. A dirlo è il presidente della Commissione regionale antimafia in prefettura a Siracusa per fare un quadro sulla criminalità in provincia. Il tema che ci interessa capire è come questi affari poi si redistribuiscono e si reinvestono nel sistema cosiddetto dell'economia legale. Quella di oggi è una mafia diversa, che agli spargimenti di sangue preferisce agire nell'ombra. In questo periodo tra i clan del siracusano c'è poca conflittualità, significa che gli affari vanno bene. E si è in qualche modo inserita nel tessuto economico e sociale con maggiore capacità di evitare, di impaurire, di avere reazioni anche da parte dell'opinione pubblica, e quindi si alza la soglia di convivenza. Nel mirino dei gruppi criminali c'è anche il settore del turismo. Spesso anche le attività sono riconducibili a prestanome. E poi c'è la piaga dello spaccio. Le piazze fruttano sempre più, ricercate anche dai giovanissimi. La droga più diffusa è il crack. Per acquistarne una dose, infatti, serve appena qualche euro. Marco, dai quotidiani regionali si dà spazio anche alla visita della Commissione regionale antimafia, che sta toccando un po' tutti i capoluoghi della nostra regione. Ovviamente sì, soprattutto in questo caso su Gazzetta del Sud troviamo questo titolo che va a concentrarsi su una parte del servizio che abbiamo sentito anche di Francesco Loi, cioè quella dedicata al turismo. E allora questo è il titolo: la Commissione antimafia avverte interessi criminali nel turismo. Da Siracusa il monito del presidente Cracolici: investimenti di imprenditori che possono avere anche una grande disponibilità di denaro connessa alle attività illecite. Leggiamo proprio un piccolo stralcio: soprattutto ristorazione e trasporti, servizi per il turismo, alberghi per esempio, nelle attività cosiddette più economia avanzata, il turismo in particolare, spesso le attività sono riconducibili a prestanome di difficile individuazione nel rapporto diretto con le organizzazioni criminali, quindi è più complessa l'attività di indagine per risalire ai veri titolari di patrimoni illeciti. Questo ha detto Cracolici.
Adesso torniamo ai fatti spiacevolissimi da condannare, assolutamente avvenuti a Riposto, dove un arbitro è stato accerchiato, picchiato duramente durante una partita giovanile. Il video che abbiamo mostrato già nei nostri telegiornali ha fatto, come detto, più volte il giro dei social. Adesso sull'episodio stanno indagando anche i carabinieri, ma è una brutta pagina che tocca ancora una volta il calcio giovanile. Violenza e aggressività giovanile arrivano sino ai campi di calcio. Una partita si è trasformata in un violento ring allo stadio Luigi Averna di Riposto durante un incontro playoff under 17 provinciale tra la squadra locale Russo Sebastiano Calcio Riposto e il Pedara. L'arbitro è stato accerchiato, spintonato, picchiato. L'episodio è stato ripreso dagli spalti e il video che sta facendo il giro dei social è quello che stiamo vedendo. Ma c'è di più, la partita con tanto di spettatori si è disputata nell'impianto di Torre Archirafi, chiuso al pubblico per l'inagibilità delle tribune. Tutto è avvenuto durante i tempi supplementari della partita. Vediamo come l'arbitro improvvisamente è stato accerchiato a giocatori ed altre persone entrate in campo e costretto a difendersi il volto dai calci e dai pugni sferrati con violenza, fin quando un uomo lo ha sottratto alla furia del gruppo trascinandolo a bordo campo. La lite ha coinvolto quindi altri giovani che se le sono date di santa ragione con scazzottate, pugni e spintoni. Sulla vicenda indagano i carabinieri giunti sul posto a porre fine al parapiglia, ascoltare i testimoni e adesso, con la visione del filmato, procedere con eventuali denunce. Il DASPO e l'esclusione dal campionato della squadra ritenuta responsabile dell'accaduto. Alle due squadre i carabinieri contestano anche il reato di apertura abusiva di luoghi di pubblico spettacolo. Marco, il tema della violenza all'interno dei campi di calcio, soprattutto quando ci sono partite di giovanissimi, un under 17, purtroppo ha una cadenza che si ripete con una certa frequenza. Non diciamo all'ordine del giorno perché è esagerato, però appunto come dici tu... Sono stati negli ultimi mesi diversi episodi. Esattamente, ne abbiamo parlato, pensa, venerdì nel corso di preview con il presidente della Federcalcio regionale Morgana, abbiamo parlato proprio dei casi di violenza nel calcio giovanile e poi ne è arrivato uno subito domenica. Vi porto su Repubblica Palermo per farvi vedere innanzitutto il commento di questa natura affidato a Geri Palazzotto, che dice: la realtà odiosa dietro le botte al baby arbitro. Appunto, come dicevamo prima, è una nota che ormai diventa comune, che ormai diventa ciclica. E allora, sempre su Repubblica, guardate, ci sono i casi evidenziati. L'arbitro picchiato nel match dei ragazzini, in un anno già 98 casi. Questo è il tema, significa fondamentalmente uno ogni 4 giorni, pressappoco, questo è il dato. Al Riposto l'aggressione a Diego Alfonsetti, il sottosegretario Ostellari: serve una norma contro questi delinquenti, così li chiama. Andando poi sulla pagina della Sicilia di Catania, l'aggressione al giovane arbitro deve essere oggetto di riflessione. Il mondo del calcio si interroga appunto dopo i fatti di Riposto, la solidarietà di sindaco AIA, cioè l'Associazione Italiana Arbitri, e anche dal sottosegretario alla giustizia. Grazie Marco, ancora notizie di cronaca. Un catanese di 26 anni è stato arrestato dalla polizia dopo essere stato disarmato nel rione San Cristoforo. Il giovane teneva l'arma con il colpo in canna ed era in compagnia di un amico. Dopo una breve colluttazione con gli agenti delle volanti, il 26enne è stato fermato, identificato ed ammanettato. Trovato e sequestrato anche un ordigno artigianale pronto all'uso e quindi operazione di controllo del territorio da parte delle forze dell'ordine. Restiamo a Catania però per parlare d'altro. Il tratto di mare non balneabile, quindi niente solarium in Piazza Europa. L'amministrazione comunale per precauzione preferisce non allestire la piattaforma per l'estate che verrà.
Un pezzo di mare a Catania, uno dei più amati, quello di Piazza Europa, non vedrà la prossima estate il solarium, così tanto frequentato nelle stagioni passate. Non sarà allestito per problemi di sicurezza balneare. Non ci sentiamo di aprirlo e di inaugurarlo. Per quale motivo? E sicuramente, visto quello che è accaduto l'anno scorso di quelle chiazze, ci sono delle verifiche non di nostra competenza, di altri enti che stanno verificando, e noi non ci prendiamo una responsabilità. Preferiamo attendere una stagione e poi riaprire l'anno prossimo dopo che tutte le verifiche siano state fatte. La chiazza scura avvistata la scorsa estate ha sollevato il problema che è annoso, le fognature mai completate con liquami che sfociano in mare, un problema conosciuto da tempo. Quindi il mare lì non è sicuro? Questo non siamo noi a dirlo come comune. Io penso che sia sicuro e che sia pulito, però onestamente non possiamo prenderci questa responsabilità, questo rischio per i catanesi e per le persone che frequentano il nostro mare. Le verifiche non sono di vostra competenza, però potete anche sollecitarle. Stiamo sollecitando chi di competenza sia per quanto riguarda questo spazio, ma anche e soprattutto per quanto riguarda i torrenti, i forcili arci. Di contro l'assessore conferma l'apertura delle 3 spiagge libere della Playa e i solarium della Spiaggetta Nera e del Nautico. Verranno montati il solarium di San Giovanni Licuti, che sarà ingrandito, e verrà riconfermato il solarium di Onnina, detto del Nautico, che conta più di 2000 metri quadrati. Ci sono dei progetti per aprire altre spiagge libere alla Playa, ma l'assessore su questo punto non si sbilancia e in ogni caso, se qualcosa avverrà, non sarà certo nell'estate ormai alle porte. Adesso torniamo da Marco per completare la rassegna stampa regionale. E se andiamo sulle prime pagine che non abbiamo visto, come ad esempio quelle della Gazzetta del Sud, vi anticipo che tanti quotidiani regionali aprono con una notizia che vedremo invece sui quotidiani nazionali e che riguarda il caos delle borse derivato dal problema dei dazi. Allora, sulla Gazzetta del Sud troviamo questo titolo: borse shock, bruciati 9.500 miliardi in 3 giorni, caos a Wall Street per la voce poi smentita di una sospensione dei dazi per 3 mesi. E intanto Trump minaccia la Cina addirittura un 50% in più, secondo Trump, per quanto riguarda appunto i dazi. Stesso discorso troviamo sulla Sicilia, a parte ovviamente i titoli su quello che è successo sui funerali di Sara. Dazi, terzo giorno di caos, bruciati 10.000 miliardi e Trump che continua a parlare: non siate deboli, tutti i paesi stanno venendo da me. E poi ovviamente ci sono altri titoli legati appunto a vicende più chiaramente siciliane, come ad esempio la denuncia, l'odissia dei pendolari sulla Messina-Catania per i cantieri infiniti. Andiamo adesso sulle pagine interne per parlare su Repubblica, ad esempio, dello scandalo dei referti oncologici, la questione della sanità, che non è che ha perso interesse negli ultimi giorni e che chiaramente il peso delle notizie derivate soprattutto dallo scandalo dei femminicidi ha portato altre notizie in primo piano. Ma a proposito di scandali, continua ovviamente lo scandalo dei referti oncologici, la lezione degli studenti: dateci cure, non vittime. In centinaia in piazza Mazzara del Vallo per protestare avranno segnata l'assenza sul registro di classe. Loro dicono: non ci importa, l'importante appunto è trovare delle soluzioni per questi scandali che si sono ripetuti. Nota politica che troviamo ancora su Repubblica: ci sono le votazioni il 27 aprile nei liberi consorzi, le ex province sono 6, Siracusa, Ragusa, Enna, Trapani, Caltanissetta e Agrigento. Il centrodestra corre diviso in 3 ex province su 6, mentre invece questo diventa un test per il campo largo progressista ed è un caso il patto con Forza Italia ad Agrigento. Questa è la nota politica che vi facciamo vedere, mentre invece abbiamo già accennato al problema delle infrastrutture e dei trasporti, un problema annoso per quanto riguarda la nostra regione, che ritorna ancora sulle pagine, soprattutto oggi della Sicilia, che si concentra sulla situazione nel Nisseno. Il regalo di Pasqua agli automobilisti: partono i lavori per la nuova rampa e il viadotto Salso.
a Caltanissetta la strada degli scrittori sarà completata entro la prossima estate, ma soprattutto i problemi della A18. La situazione più difficile tra Giarre e Catania, la A18 diventa un caso politico, cantieri infiniti e senza operai. Questa è la denuncia, la versione del CAS, lavori indifferibili necessari per la sostituzione del Garrail. Il punto è, la domanda è sempre quella: quanto tempo ci vuole per riuscire poi a realizzare queste infrastrutture. Vi do ultimi due notizie che troviamo ovviamente dai giornali per quanto riguarda lo sport. Il Palermo con Poyampalo tra i big del gol rosanero, nessuno è partito meglio, tanti gol del giocatore che arriva dal Venezia, che stanno trascinando il Palermo soprattutto nell'ultima partita, quella con il Sassuolo. E poi il Catania che va ai playoff con due vantaggi: la spinta della città e il rientro di Inglese. Catania reduce dalla sconfitta con l'Avellino, ma nelle partite che contano c'è sempre il pienone e il centravanti appunto sarà pronto per gli spareggi promozione, dove certamente il Catania arriverà. Bisognerà vedere con quale classifica. Angelo. Grazie Marco, fra poco da te per diciamo notizie a carattere nazionale dai quotidiani e dai giornali nazionali. Adesso come ogni mattina è il momento di collegarci con la Polizia Stradale, il compartimento della Sicilia orientale, per le ultime sulla viabilità, e vediamo di capire se ci sono anche delle ultime ore, notizie dell'ultima ora. Con noi c'è da Siracusa l'ispettore Paolo Sipala. Buongiorno ispettore. Buongiorno dal compartimento Polizia Stradale Sicilia Orientale. Allora, vediamo la situazione della viabilità sulle strade principali. La mattinata ci consegna una situazione piuttosto tranquilla, non ci viene segnalata infatti alcuna criticità sia dal punto di vista infortunistico che meteorologico sulle strade di nostra competenza. Sulla tangenziale di Catania in direzione Siracusa e sulla A18 di Ramazione, dallo svincolo di San Gregorio in direzione sud verso Catania, Catania Centro, registriamo gli ormai consueti rallentamenti dovuti al traffico intenso dell'ora di punta. Sull'A18, la Catania-Messina, causa presenza di cantiere stradale, si segnalano code e rallentamenti nei pressi dello svincolo di Acireale in direzione Catania. Si segnala inoltre la chiusura a causa di lavori dello svincolo di Taormina in ingresso sulla 18 direzione Catania. Questa chiusura permane fino alle ore 24 del 12 aprile. Inoltre dal 7 di aprile all'11 aprile nella fascia oraria notturna compresa tra le ore 22 e le 6 abbiamo la chiusura al traffico dello svincolo di Taormina limitatamente alla rampa in uscita in direzione Catania. Sulla autostrada A18 Catania-Siracusa Modica, sul tratto tra Avola e Cassibile in direzione nord, persiste il divieto di transito ai mezzi pesanti con una massa a pieno carico superiore a 7,5 tonnellate. Passiamo alla 19, la Catania-Palermo, dove permane sempre la chiusura in entrata da Catania dello svincolo di Enna, per cui lo svincolo utile per chi proviene appunto da Catania è quello di Mulinello o ancora prima di Taino. Sempre sulla 19 si segnala la chiusura della rampa di immissione dello svincolo di Caltanissetta per i veicoli in direzione verso Catania. Per quanto riguarda le strade statali della Sicilia orientale, abbiamo sulla Catania-Paternò, la strada statale 121, abbiamo i consueti rallentamenti dovuti al traffico intenso in corrispondenza del tratto compreso tra Piano Tavola e Mister Bianco in direzione Catania. La 192 Valle di Taino, si segnalano i lavori della demolizione della parte superficiale del ponte di Taino, per cui consigliamo agli utenti in transito di utilizzare il percorso alternativo dallo svincolo di Agira fino allo svincolo successivo di Catena Nuova, sempre sulla A19 in direzione Catania, oppure viceversa, quindi da Catena Nuova fino allo svincolo di Agira per i veicoli che si muovono in direzione Enna.
Infine raccomandiamo a tutti gli utenti di mantenere sempre la giusta distanza di sicurezza, cioè dire di quello spazio che occorre lasciare dal proprio veicolo e quello che lo precede. Solo così infatti si può avere la sicurezza di essere in grado di frenare in tempo in qualsiasi eventualità, senza appunto rischiare di tamponare chi ci sta davanti. Ovviamente la distanza di sicurezza occorre tenere presente che non è un valore fisso, per cui deve essere sempre valutata dal conducente in base ai vari fattori di rischio, quale l'asfalto, le condizioni dell'asfalto, asciutto, bagnato, diciamo dissestato, la visibilità, la capacità di frenata del veicolo e la velocità stessa del veicolo. Dal compartimento Polizia Stradale Sicilia Orientale è tutto. Auguriamo quindi buon viaggio e buona strada agli utenti in transito sulle nostre arterie stradali. Grazie, buongiorno all'ispettore Paolo Sipala, buon lavoro oggi con noi da Siracusa, come detto, per la Polizia Stradale Compartimento Sicilia Orientale. Vediamo un attimo qual è la situazione, ecco, già stiamo vedendo la situazione in via Vincenzo Giuffrida, traffico piuttosto sostenuto in uscita dalla città, soprattutto nella bretella di immissione sulla circonvallazione. Vedete in questo momento il traffico è particolarmente congestionato, un po' meglio va per le auto in ingresso alla città di Catania, almeno per questo momento, per quello che ci mostrano le immagini in diretta. Ci fermiamo, meteo, le previsioni e poi di nuovo spazio, chiedo scusa, adesso c'è un blocco di pubblicità e poi ci ritroviamo con la rassegna stampa nazionale. Bentornati a Buongiorno Sicilia, ancora un aggiornamento. Il gioco d'azzardo online invade Messina e la sua provincia per un giro d'affari di oltre 2 milioni di euro, con un'organizzazione ben ramificata e capace di rigenerarsi nonostante le precedenti inchieste. 22 le persone indagate, 13 dei quali sono finite agli arresti domiciliari nell'ambito di un'operazione che è stata coordinata dalla Procura di Messina e poi portata a esecuzione dalla Guardia di Finanza Particolari. Nel corso dei telegiornali nella nostra mattinata torniamo ai quotidiani, quelli nazionali, con Marco Carli. Lunedì nero delle borse e caos legato ai dazi, sono questi gli argomenti che troviamo sulle prime pagine dei quotidiani nazionali. Sui titoli si parla anche delle guerre in Ucraina e in Medio Oriente, ma ovviamente la parentesi dedicata ai dazi con tutto quello che succede attorno, cioè ad esempio le altre che partecipano, cioè l'Unione Europea con i controdazi e soprattutto la Cina. Andiamo sul Corriere della Sera con il titolo che troviamo: caos sui dazi, le borse affondano, non è la prima volta. Ricordiamo la situazione di giovedì scorso soprattutto, e poi le voci di moratoria con Trump che nega la lista delle controtariffe dell'Unione Europea, il vertice con Meloni, l'ipotesi di fondi PNRR alle imprese. Una tensione sui mercati bruciati, l'abbiamo letto anche sulle pagine dei quotidiani regionali che ovviamente riportano queste notizie. Bruciati 10.000 miliardi, Piazza Affari a meno 5,18%. Il malessere dell'alta finanza a Wall Street. Cadono infatti le big tech tradite da Donald, dai jeans alle moto, la risposta europea. E poi Stati Uniti e Cina, rischi di un'escalation su questa guerra economica, e poi sul vino che tanto interessa anche all'Italia, timori anche in America. Andiamo sulle pagine interne per fare come al solito un po' il punto e approfondire tutto quello che succede, perché vi abbiamo detto le tappe sono diverse, ci sono le decisioni degli Stati Uniti, ma poi anche tutto quello che prova a fare soprattutto l'Unione Europea e anche l'Italia. E allora il caos sui dazi degli Stati Uniti fra voci e smentite, e poi appunto le minacce a Pechino. Quali sono queste minacce? Che Trump dice ulteriore 50% se non toglie le sue controtariffe. Ecco perché adesso anche l'Unione Europea ci pensa e incomincia a parlare di una situazione diplomatica, no? Per trovare la soluzione.
bene, ma nel frattempo che cosa succede negli Stati Uniti? Perché è vero che Trump è il presidente degli Stati Uniti, ma è anche altrettanto vero che gli Stati Uniti subiscono anche le scelte di Trump. E allora dai big di Wall Street arriva l'allarme recessione, per cui effetto domino, non di breve periodo, perché ci sono tante importanti multinazionali oppure americane comunque, faccio il caso di JP Morgan, probabile aumento dell'inflazione, tassi, braccio di ferro fra Casa Bianca e Fed, per cui non è che tutti negli Stati Uniti ovviamente sono d'accordo con Trump. Fra parentesi si fa anche il punto su tutto ciò che è stato perso in questi pochi giorni, dal giovedì scorso della scorsa settimana, che è stato considerato quasi una sorta di 11 settembre, insomma i primi giorni della scorsa settimana, le borse sull'ottovolante tutte giù, bruciati appunto 10.000 miliardi, con Milano che è sempre fra i fanalini di coda, ma ieri ad esempio colpita tantissimo Hong Kong, che ha perso il 13,7%, e New York invece fallisce il rimbalzo. Ovviamente che cosa fa l'Unione Europea? Pensa alle contromisure, alle contromosse per trovare una soluzione a tutto ciò che viene deciso dagli Stati Uniti e soprattutto non incappare in quello che invece avviene in Cina, dove le contromisure hanno poi portato appunto alle minacce di Trump. Via alla lista di contromisure, la mossa dell'Unione Europea anche per negoziare, cioè si tentano le due strade. Minaccio la contromisura per trovare magari la strada della diplomazia. Von der Leyen ha offerto dazi zero per i beni industriali e il commissario dell'Unione Europea dice che appunto domani si andrà al voto per questo. E che cosa allora? Quali sono i prodotti che vengono colpiti degli Stati Uniti? Colpiti i jeans e le Harley, le moto ovviamente, poi soia, manzo e noci, ma ci sono buone notizie per chi ama il whisky americano. Il whisky si è salvato, il primo pacchetto dal 15, un mese dopo scatterà l'altro. E così abbiamo fatto un po' un excursus di quella che è la situazione al momento legata appunto ai dazi, alle decisioni degli Stati Uniti e alle contromosse dell'Unione Europea. Questa notizia tiene banco chiaramente su tutti i quotidiani nazionali, a partire da Repubblica, che si concentra proprio sui controdazi dell'Europa. La risposta di Bruxelles: nella prima lista dei prodotti ci sono acciaio, alluminio, moto e yacht. Escluso anche qui si fa il punto del fatto che è stato escluso il whisky. Trump non cede, minaccia una stangata sulla Cina, anche Musk lo critica, borse ancora giù, come abbiamo letto, Milano che perde il 5%. Chiaramente le notizie sono tutte di questa natura, praticamente in tutti i quotidiani. Guardate La Stampa, che però concentra il proprio sguardo sulla rivolta di Wall Street. Il presidente minaccia la Cina, raddoppio i dazi, no, dell'Unione Europea all'Italia, risponderemo a Washington. E poi vi facciamo vedere questa notizia che riguarda il mondo del calcio, perché Mancini ritorna e darà una mano alla Sampdoria, che naviga veramente in cattive acque. Stiamo parlando di una big del calcio. Ultimo posto, esattamente, a rischio retrocessione in Serie C. Una storia d'amore, ritornerà appunto per dare una mano alla Sampdoria. Non si sa ancora il ruolo, se da direttore tecnico praticamente, ma proverà appunto a portare la squadra alla salvezza e ritorna alla Samp come super consulente appunto per evitare la Serie C. Mentre, ritornando all'aspetto dei dazi, sul Giornale leggiamo questo titolo: dazi, decalogo antipanico. Vi ricordate che Giorgia Meloni nei giorni scorsi ha detto fa più male la paura rispetto alla reale portata dei dazi di Trump. Il decalogo antipanico con Massimo Doris di Mediolanum che dà i consigli ai risparmiatori. I mercati ripartiranno, guadagno certo sul lungo termine. Un po'
sono le stesse parole che dice Trump. State con me che vi farò arricchire, questo dice Trump, non si sa molto a chi, perché chiaramente i cittadini normali hanno invece molte difficoltà in questo momento. Offerta intanto europea agli Stati Uniti, tariffe a zero appunto sull'industria, ipotesi 25% sugli altri prodotti. Vi faccio vedere ancora il titolo del manifesto, perché è un titolo che ricorderete e che non è che ha portato molto bene, diciamo, durante il Covid, cioè questo è il titolo, andrà tutto bene, vi ricorderete appunto che è uno slogan usato soprattutto nei primi momenti del Covid, poi sappiamo purtroppo come è andata a finire. E fu sera e fu mattina, terzo giorno sotto i dazi biblici di Trump, le borse crollano di nuovo, già bruciati 10.000 miliardi, siate coraggiosi, ci arricchiremo, ecco questo appunto. Volevo a proposito di questo dirti, le agenzie chiaramente stanno monitorando quello che succede in tempo reale sulle borse. Intanto ti dico che le borse europee si avviano verso il rimbalzo dopo i tonfi delle sedute precedenti, i future dei principali listini del vecchio continente, quindi sono le previsioni per quello che si dirà, quelli di Wall Street sono positivi, in scia con l'andamento anche dei mercati asiatici che hanno avuto una ripresa, diciamo, nelle ultime ore. Questo è quello che ci dicono dalle agenzie. Vedremo poi, ad esempio ti faccio la borsa indiana è tornata al segno più oggi, l'avvio di contrattazione quindi è positivo, più 1,6%, siamo in India per fare un esempio tra le tante. Qui dal lunedì nero si potrebbe passare al martedì grigio, diciamo, non tanto scuro. Un po' più colorato. Un po' più colorato. Vi faccio vedere l'ultimo titolo legato appunto ai quotidiani nazionali, perché è un tema che anche qui in Sicilia sentiamo parecchio, lo troviamo sulla Gazzetta del Mezzogiorno. Carissima Pasqua, prezzi alle stelle per alimentari, benzina e soprattutto viaggi. La Gazzetta del Mezzogiorno ovviamente è un quotidiano pugliese, ma insomma la situazione è molto simile a quella siciliana, anzi forse la nostra è peggiore perché dobbiamo per forza prendere l'aereo. Anche tornare a casa dal nord diventa un salasso. Grazie Marco, da te torniamo con i quotidiani sul finire della trasmissione, ma intanto c'è un'agenzia di cui devo darvi conto, riguarda l'attività stromboliana sull'Etna, perché dal cratere di sud-est è stata osservata nel corso della notte una intensa attività. Il fenomeno è stato seguito attraverso le immagini delle telecamere del sistema di sorveglianza presente sul vulcano. Il modello di previsionale di dispersione della nube vulcanica indica una direzione sud-est, quindi c'è emissione oltre che di lava anche di cenere vulcanica. Dobbiamo anche dire che c'è un bollettino di avviso per il volo, il VONA è di colore rosso, ma l'attuale fase eruttiva non impatta con l'operatività dell'aeroporto di Catania. Vincenzo Bellini. Ci dobbiamo fermare, adesso sì, vediamo le previsioni meteo e poi prima degli ospiti della mattinata. Buongiorno Sicilia. Trovati da Sofia Inglese di Trebi Meteo, ci attende un martedì con sole prevalente sul nostro territorio, un po' più di variabilità sulle due isole maggiori ma con il basso rischio di precipitazioni significative. Vediamo ora nel dettaglio appunto la Sicilia, cieli che risulteranno sereni o parzialmente nuvolosi nella giornata di martedì con il basso rischio di conseguenze. Si farà sentire ancora un po' di vento con mari infatti che risulteranno localmente mossi e specialmente al largo. Le temperature non subiranno particolari variazioni, valori ancora piuttosto contenuti per il periodo, con punte massime infatti che oscilleranno intorno ai 16-17 gradi. Mercoledì all'insegna del sole sulla Sicilia con qualche velatura di tanto in tanto solo in transito. Venti in attenuazione con mari infatti poco mossi e temperature che saranno in ripresa di qualche grado con punte massime intorno ai 18 gradi. Per maggiori dettagli scaricate l'app di Trebi Meteo. Ma quando cucini tu con me, Desiree, l'assaggio è l'immenso per me. Tutti i giorni su Antenna Sicilia. Rieccoci di nuovo insieme, siamo come sempre in diretta. Buongiorno Sicilia, primo ospite della mattinata. Buongiorno alla dottoressa Grazia Pennisi, buongiorno. Buongiorno.
il vicequestore aggiunto della questura di Catania. Perché con noi stamattina? Perché si celebra dopodomani, no, giovedì, per essere precisi. Giovedì, quindi dopodomani, ho detto bene, l'anniversario, 173 anni di Polizia di Stato. Sì. Una bella storia. Una bella storia, per questo motivo festeggeremo giovedì mattina in piazza Palestro, quindi è un anniversario che è aperto alla partecipazione di tutti i cittadini, una festa non soltanto per i poliziotti e per le famiglie dei poliziotti, ma aperta a tutti i cittadini che vorranno essere presenti nel corso di questa celebrazione, cui prenderanno parte anche tanti ragazzi, tanti studenti. Accanto ai momenti celebrativi formali con le autorità avremo anche degli stand, delle attrezzature della Polizia di Stato. Stiamo vedendo degli scatti nel frattempo mentre ci racconta cosa farete. Sono le diverse attività e diverse anche specializzazioni della Polizia. La scelta di San Cristoforo non è casuale, perché sappiamo che c'è un progetto di rigenerazione del quartiere e c'è l'obiettivo quindi di coinvolgere, come diceva prima lei, non solo i giovani ma anche gli abitanti, i residenti del quartiere. Assolutamente sì, la scelta non è casuale, come diceva lei, il questore di Catania ha aderito con convinzione a questo progetto di riqualificazione, di risanamento. Del resto vi sono tanti cittadini all'interno del quartiere San Cristoforo proprio desiderosi di un maggior rispetto delle regole, desiderosi di affrancarsi anche da una condizione un po' a volte diffusa di illegalità, di abbandono, e quindi la Questura di Catania, la Polizia di Stato, le istituzioni riaffermano la presenza sul territorio, peraltro in un luogo che, oltre a essere veramente stupendo dal punto di vista architettonico, è un luogo molto significativo. Ricordiamo che appena pochi mesi fa, purtroppo proprio in quella piazza, è stato consumato l'omicidio di un giovane, e quindi ha una forte valenza simbolica la nostra scelta. Il titolo di quest'anno della giornata è Esserci sempre. Che cosa si fa? Si mette da una parte in luce l'impegno costante della polizia, la presenza, e però c'è anche questo, come dicevamo prima, la difesa dei diritti anche dei cittadini che vivono il quartiere, in questo caso San Cristoforo, ma vivono la città, vivono la Sicilia. Sì, è un motto cui si ispira la nostra azione quotidiana, per ribadire che quindi la Polizia di Stato non si occupa soltanto di prevenzione dei reati, di repressione, di arresti, di denunce, ma si occupa anche di attività di prossimità nei confronti dei cittadini e soprattutto nei confronti delle nuove generazioni, dei più giovani, che poi sono diciamo, la speranza per un futuro migliore. Anche quest'anno, durante la cerimonia, ci saranno dei riconoscimenti a degli agenti che si sono, insomma, messi in luce, che hanno, ne abbiamo raccontato prima stamattina, l'intervento, diciamo, dei vostri uomini che hanno disarmato un giovane di 26 anni che camminava armato di 2 pistole, non di una, ma di 2 pistole. Quindi diciamo che c'è da parte vostra un costante impegno, una presenza sul territorio e la testimonianza di alcuni magari episodi che verranno messi in evidenza e esaltati. Assolutamente, alcuni poliziotti della Questura e delle specialità di Catania e provincia verranno premiati. Si tratta di riconoscimenti molto importanti per attività o di polizia giudiziaria, come diceva lei, come in questo caso anche di attività di soccorso a favore delle popolazioni, come in caso di incendio, di alluvioni. Sono tutti riconoscimenti che sono stati loro conferiti dal capo della polizia e che in questa sede verranno proprio consegnati da parte del signor Questore e da parte del prefetto ai poliziotti. E poi accanto a questo momento più istituzionale vi saranno anche altri momenti con il coinvolgimento dei ragazzi e proprio qui volevo arrivare, perché il coinvolgimento dei ragazzi ha una sorta di doppio binario, fra virgolette, nel senso che ci saranno i ragazzi del liceo musicale dell'Angelo Musco, sì,
e poi anche un progetto multimediale che viene curato invece sempre da un gruppo di giovani che fanno parte di Nick Nact, di cui parleremo fra le altre cose in mattinata stamattina, fra poco, fra non molto. Sì, allora intanto il Liceo Musicale Musco come sempre veramente dà supporto alle nostre iniziative, e di questo ringraziamo il preside e i ragazzi sempre, e i professori anche che li seguono, sempre disponibili. Saranno loro ad allietare la manifestazione suonando le marce e suonando l'inno d'Italia, e quindi questo sarà un momento molto molto bello. Poi abbiamo anche il laboratorio di Nick Nact con il coinvolgimento degli studenti di alcune scuole catanesi che offriranno poi una serie di, svolgeranno una serie di attività con delle stampanti multimediali, quindi realizzeranno dei manufatti a tema polizia. Io ho già visto qualche lavoretto, ad esempio dei portachiavi molto carini, ma anche avranno un robottino che consentirà poi loro di interagire con tutte le persone presenti che verranno alla festa, che parteciperanno alla festa, e numerosi ragazzi delle scuole del quartiere San Cristoforo. Perché... Quindi diciamo che c'è un'attività, quella riservata ai ragazzi, ai più giovani, piuttosto vicina a quelle che sono anche le inclinazioni, perché le nuove tecnologie, la multimedialità, l'iperconnessione viene utilizzata dai ragazzi e viene messa in pratica proprio per queste attività. Non è soltanto, non si ferma a giovedì, la vostra attività non si ferma a giovedì, perché già a giorno 11 c'è un'altra parentesi di questa festa, un altro capitolo di questa festa. Sì, è una manifestazione collegata, inaugureremo una mostra fotografica presso il Museo Diocesano alle ore 17:30. Si tratta di un docufilm, di un racconto per immagini realizzato da un fotografo molto importante, il Fabrizio Villa, in collaborazione con la Polizia di Stato, ed è una mostra dal titolo Fratello Poliziotto, Poliziotto Fratello. Anche in questo caso la mostra è un po' ispirata a quello che è il nostro motto, cioè il motto Esserci Sempre. Raffigura in parte il fratello di Fabrizio Villa, che era un nostro collega purtroppo scomparso alcuni anni fa, e in parte rappresenta la Polizia di Stato, ma anche in questo caso non ci sono immagini di blitz o di arresti o di attività repressive. È una polizia tra la gente, per la gente, quindi facciamo vedere il lato più vicino ai bisogni dei cittadini. E la polizia tra la gente è possibile vederla e seguirla anche all'aeroporto di Catania? Sì, perché in contemporanea, grazie anche in questo caso alla collaborazione della SAC, dell'ente gestore, abbiamo realizzato alcune stampe di immagini molto belle della polizia di Catania e provincia, che verranno in questi giorni proprio collocate nell'area arrivi dell'aeroporto, in modo da far vedere non soltanto la Polizia di Stato con i suoi mezzi e i suoi uomini, ma anche le bellezze che offre il territorio di Catania e provincia, ad esempio il Mare di Aci Trezza, Piazza Duomo ad Acireale, Piazza Bellini a Catania, insomma tante belle immagini. Diciamo che saranno 2 giorni piuttosto intensi, almeno per quello che abbiamo raccontato noi, ma poi va visto, no? Va seguito tutto quello che farete in questi stand magari che saranno in Piazza Palestro a San Cristoforo. Ci sarà la possibilità di poter entrare a contatto diretto con la gente. Sì, a partire dalle 9:30 saranno aperti questi stand, vi saranno dei poliziotti che potranno spiegare a tutti coloro che vorranno partecipare quelle che sono le nostre attività, mostreranno anche le nostre attrezzature, le tecnologie più moderne. Ci dà cosa ci sarà in questi stand? Un'anticipazione. Allora, ad esempio, la polizia scientifica mostrerà le tecniche di rilevamento delle impronte digitali e anche allestirà condotazioni che vengono usate sulla scena del crimine. Quindi già sappiamo che per i più curiosi ci sono delle cose interessanti da poter vedere e toccare con mano praticamente. Grazie allora alla dottoressa Grazia Pennisi, che è vicequestore aggiunto alla questura di Catania.
173 anni di Polizia di Stato, un compleanno importante, stiamo per l'appunto vedendo anche questa slide. Buon lavoro per quello che farete per questi 2 giorni, per celebrare il vostro compleanno, ma buon lavoro per quello che fate ogni giorno assieme chiaramente a tutti i reparti per garantire la sicurezza a tutti noi. Grazie, una buona giornata. Grazie a voi. Ci fermiamo, una brevissima sosta e poi ripartiremo per parlare di altro, parleremo delle frecce tricolori. Restate con noi. Siamo tornati di nuovo in diretta a Buongiorno Sicilia. Allora, do un'agenzia, un aggiornamento. I carabinieri della compagnia di Partinico, sotto la direzione del Dipartimento Violenza di Genere, Tutela Vittime Vulnerabili della Procura di Palermo, hanno fermato un palermitano di 46 anni che è accusato di violenza sessuale aggravata e pornografia minorile. L'indagine è iniziata a novembre del 2024 grazie ad una coraggiosa segnalazione fatta proprio ai carabinieri, che ha permesso poi di ricostruire la drammatica storia. Vi racconteremo questo assieme a tutte le altre notizie di cui abbiamo già dato a voi informazione nel corso dei telegiornali della giornata. Adesso do il benvenuto e bentornato intanto a Simone Di Stefano. Buongiorno. Buongiorno. Creatore e coordinatore del progetto NICTNACT Volcanic. E poi grazie anche a Natasha Arcifa. Buongiorno Natasha, che è la coordinatrice del territorio. State vedendo sul nostro tavolo, magari adesso vediamo, eccoci, vediamo di che cosa stiamo parlando. Sono tutte invenzioni, sono tutte cose fatte da voi, tutte costruite, perché questo è un progetto, diciamo, il vostro, di cui parliamo oggi, legato proprio a doppio filo tra Catania e i giovani. Qualche giorno fa la città di Catania ha ricevuto questo riconoscimento a Roma. Evidentemente a Catania c'è davvero la voglia di fornire ai giovani questo strumento importante per poi poter essere veramente il futuro della nostra società. Sì, allora noi abbiamo un Living Lab a Catania che si chiama NICTNACT e siamo stati insigniti di questo premio che ci premia come città dei giovani per il 2025. Tra l'altro collaborerete con la Polizia di Stato nei giorni dei festeggiamenti dei 170. Saremo domani, saremo giorno 10 presenti con 2 scuole, l'Archimede e l'Ospedalieri. Quindi una scuola di carattere tecnico e una scuola a indirizzo umanistico, per abbracciare tutte le branche praticamente che casualmente si ritrovano a usare attrezzature in maniera verosimile, perché questo l'hanno fatto i ragazzi dell'Ospedalieri con una stampante a taglio laser, e altri oggetti come questi l'hanno fatto i ragazzi dell'Archimede. Quindi siamo in una situazione in cui le abilità fanno incontrare i giovani, sono abilità legate alla trasformazione digitale. Qua abbiamo portato un robot. Questo immagino l'ha fatto una scuola tecnica. No, questa è una delle nostre attrezzature. Noi abbiamo un laboratorio, un Living Lab, che è un laboratorio creativo pieno di queste attrezzature che consentono ai giovani di sviluppare. Cos'è questa attrezzatura in particolare? Questo è un robot a 3 assi che consente ai giovani di simulare situazioni legate all'uso della robotica applicata, quindi i ragazzi sperimentano quello che magari diventerà una professione del loro futuro e che oggi è alle mercé di tante aziende o industrie che desiderano per esempio creare e robotizzare alcuni processi legati alla produzione. Natasha, tu rappresenti il futuro. Sei già dentro il futuro, diciamo così. Il presente, possiamo dire. Il presente, perché evidentemente sei la coordinatrice proprio sul territorio di questo progetto che, lo ricordiamo, si chiama NICTNACT, e i giovani sono al centro di tutto. Sì, infatti una cosa bellissima, che mi ricollego anche qui al robottino, no? Sì. Che con i ragazzi, in questo caso al momento della provincia di Catania, però in realtà abbracciamo poi tanti altri giovani che magari si trovano fuori ma sono siciliani, attivano quell'attività di learning by doing, cioè imparo facendo.
quindi la possibilità di non è un'attività solo... manuale praticamente, Anche, nel senso sì. io metto le mani e riesco poi a capire come si fanno determinate cose. Esattamente, perché è proprio dimostrato che lo ricordi meglio, cioè riesci ad imparare meglio e soprattutto ti affacci a quello che sarà il futuro dell'utilizzo dei robot, perché ad oggi è anche vero che molti sono spaventati della possibilità che non ci sia più il lavoro come lo conosciamo oggi, ma la cosa positiva è che noi anzi promuoviamo moltissimo è quello di iniziare a mettere le mani in pasta e imparare invece quello che sarà il lavoro che faremo domani, perché magari oggi non sappiamo che il lavoro che faremo domani ancora neanche lo conosciamo, però ci mettiamo appunto con le mani in pasta, utilizziamo questo robottino per esempio, e capiamo che all'interno dell'industria sarà presente qualcosa del genere, quindi non sarà diversamente. Quindi non si arriva impreparati, diciamo così, a quello che si farà. Questo riconoscimento a Catania, vorrei tornare a Simone Di Stefano, ha un significato, tanti significati, sì, perché mette in qualche modo in luce quello che è un modello che possa unire da una parte la tecnologia, dall'altra parte l'inclusione, l'imprenditorialità, insomma è un progetto per il futuro, non solo per il presente. Sì, noi siamo andati oltre perché comunque siamo riusciti anche a capire, a comprendere che la biodiversità, la diversità di cultura dei nostri territori è una grande risorsa. Col progetto Volcanict, che è uno spin-off che spingeva l'imprenditoria giovanile, siamo stati presenti in 4 comuni del nostro Interland, Zafferana, Paternò, Sant'Alfio ed Adrano, e abbiamo scoperto che ci sono tantissimi giovani che col servizio civile lavorano in questi comuni e sono stati molto incuriositi dall'idea di trasformare le loro biblioteche in degli spazi potenziati. Infatti abbiamo messo delle stazioni con dei visori, con delle lavagne multimediali proprio per fare in modo che quei territori possano dare ai ragazzi la stessa opportunità che sta dando NICT-NACT. La domanda che a tutti un po' viene: ma perché Catania è stata scelta? C'erano altre città che hanno partecipato. Pisa e Torino. Nel secondo anno che andiamo in finale. Cioè, qual è la peculiarità per cui Catania viene premiata? Allora, e arriva comunque in questa fase finale. Arriva in questa fase finale, noi saremo osservati speciali, avremo delle scorciatoie, suppongo, per raccontare in Italia come questo progetto sta avendo successo, perché il progetto ha una caratteristica, si apre completamente al territorio. Dovete pensare che per esempio questa scritta è stata fatta da ragazzi che sono soggetti a misura in un corso di taglio laser finanziato dal Rotary. E noi di queste attività ne stiamo cominciando altre. Mentre eravamo a Roma col sindaco c'era un corso di telecronista sportivo. Quindi la nostra apertura, questo spazio libero, dovete immaginare che per i giovani NICT-NACT è come se fosse un asilo pieno di attrezzature. Un bambino all'asilo cosa fa? Scopre, sperimenta, poi entra in una sorta di spirale creativa. Questo è un po' il nostro segreto. Torno da Natascia perché le città del sud hanno una grande attenzione, stanno avendo grande attenzione, si riconoscono potenzialità al sud del nostro paese e i giovani hanno una grande opportunità da questo punto di vista. Sì, è vero, questo assolutamente. Difatti anche con questo Living Lab vogliamo proprio dimostrare che se il problema magari principale del giovane qual è? Avere tanto tempo ma non avere gli strumenti. Quindi noi cosa vogliamo fare? Dare gli strumenti a quel giovane che ha voglia di scoprire, come per l'appunto ieri c'è stato questo corso di telecronista sportivo, si sono presentati in 100 giovani. Quindi dicendo molti non sapevo ci fosse questa possibilità a Catania e come hanno lavorato utilizzando la strumentazione che magari ha un costo eccessivo e quindi invece grazie a questo progetto siamo riusciti a raggiungere anche quei ragazzi che non sapevamo di dover raggiungere, perché sappiate che nel lavoro del coordinamento del territorio la difficoltà è stata proprio quella di far incontrare il territorio con i giovani. Quanti sono i ragazzi che si avvicinano a voi? Abbiamo detto per il corso di telecronista sportivo un centinaio, magari per quanto riguarda le nuove tecnologie saranno anche molti di più probabilmente. Sì, è un processo lento. Sì. Io devo dire, l'idea di diventare... Io non sono giovane, però l'idea è che bisogna facilitare a loro l'autogestione. Io devo dare un plauso a questa amministrazione perché attraverso il RUP, Elena Granata, il dirigente D'Emilio, l'assessore e il sindaco, loro hanno compreso che bisogna lasciare delle zone franche dove i ragazzi
imparano ad imparare. Quindi questo spazio è stato concesso, ci sono dei fondi che sono arrivati con dei progetti e il gruppo di gestione di cui faccio parte, ma fondamentalmente è fatto da giovani, sta portando avanti questa missione di ingaggiare a 360 gradi i giovani, perché noi abbiamo ormai anche delle scuole che vengono all'evento della polizia, saranno i ragazzi che spontaneamente si sono offerti. Stiamo vedendo intanto una foto che sì, questo è a Roma. Della premiazione, no? Sì, sì, esattamente, a Roma con alcuni anche delle associazioni che sono state, cioè la grande apertura è anche verso le associazioni giovanili, la consulta giovanile, quindi c'è una grande partecipazione. Chiudo ancora con Natascia, perché volevo capire, i giovani sentono e avvertono questa fiducia? Sì, devo dire proprio di sì, anzi sono curiosi, hanno voglia di fare e scoprire che, perché a volte si perde l'idea che la propria città può donarci qualcosa, invece con questo progetto abbiamo fatto riscoprire la passione e la voglia di restare qui, di mettersi in gioco. Considerate che realmente siamo tante associazioni che lavorano al progetto e questo ci ha permesso anche di confrontarci. Quando parliamo di nuove tecnologie possiamo considerare l'intelligenza artificiale applicata per esempio sia alla robotica che all'etica, quindi ci sono diversi aspetti che bisogna considerare e in questo senso cerchiamo di alimentare il pensiero critico, che oggi è veramente importante. Se vuoi ti faccio vedere il premio che abbiamo preso. Sì, vediamolo, magari lo facciamo vedere, eccolo qui. Ok, grazie, magari adesso ci arriviamo, eccolo qui, la telecamera, là, eccola, perfetto, grazie, ottimo, perfetto. Città dei giovani, Catania 2025. Questo è un inizio per portare avanti altri progetti, non è assolutamente un riconoscimento che finisce oggi. A breve la nostra offerta formativa, perché a ogni ragazzo è stato chiesto ora di immaginare dei corsi da offrire ad altri giovani in peer education, quindi speriamo di essere... Allora, ci ritroviamo qui per parlare di come siete cresciuti e come state crescendo, di quello che sta facendo la città di Catania, assieme anche a voi. Grazie a Simone Di Stefano, grazie anche a Natascia Arcifa. Simone Di Stefano è il creatore e anche il coordinatore del progetto Knickknack Volcanic, e anche grazie a Natascia che ha questa responsabilità di fare la coordinatrice del territorio. Fermiamoci un attimo, fra poco saremo di nuovo insieme, stavolta parliamo delle frecce tricolore. Fra pochissimo, buongiorno Sicilia. Finalmente ci siamo, ne abbiamo parlato più volte, accennato più volte stamattina, parliamo delle frecce tricolore. Buongiorno al capitano Antonello Calabrese, che è il coordinatore della manifestazione aerea, una manifestazione che arriva a Catania per aprire, diciamo, la stagione, no, del 2025 delle frecce. C'è una grande collaborazione, una grande squadra che sta dietro a quello che è uno spettacolo sicuramente per chi sta a guardare, ma è un lavoro di grande fatica poter fare tutto quello che si fa, le acrobazie che si fanno nei cieli. Assolutamente sì, buongiorno a lei, buongiorno a tutti i telespettatori. Domani alle 10:30 presso l'Aula Giunta del Comune di Catania, la presenza del sindaco di Catania, l'avvocato Enrico Trantino, e del comandante dell'aeroporto di Siconello, il colonnello Stefano Sprefico, avremo modo di spiegare nel dettaglio quello che sarà il programma della prima manifestazione aerea dell'Aeronautica Militare in collaborazione con l'Aeroclub d'Italia, che sarà per l'appunto presso la città di Catania. Spiegheremo nel dettaglio il programma e spiegheremo quello che sarà la locandina, una locandina molto particolare perché non si vedrà esclusivamente la parte tecnica aeronautica di velivoli, ma è anche un omaggio alla città di Catania. Quindi quello che possiamo anticipare è che la manifestazione aerea avrà luogo a Catania, presso il lungomare di Catania, domenica 4 maggio. Con Vediamo le prove... delle immagini nel frattempo intanto. Assolutamente sì. Quello che avranno modo di vedere i catanesi e i siciliani saranno proprio questo grandissimo spettacolo, una manifestazione della durata di circa 3 ore, dove a termine, quindi gli ultimi 30 minuti di questa manifestazione, ci sarà il programma acrobatico delle frecce tricolori, pattuglia acrobatica nazionale. Allora, quello che fanno questi... possiamo chiamarli Top Gun, perché sono nel senso, voglio dire che sono... dei piloti altamente specializzati, perché per poter fare quelle acrobazie immagino c'è dietro una grande preparazione fisica indubbiamente, ma anche grandi capacità.
Assolutamente sì, sono piloti dell'aeronautica militare che seguono un iter di addestramento molto dettagliato e molto specifico. Al contrario di noi piloti che ci occupiamo della parte operativa, loro si specializzano in questa tipologia di volo, che è il volo in formazione e il volo acrobatico, dove rappresentano un'eccellenza sia per l'aeronautica militare, dove chiaramente consideriamo la pattuglia acrobatica nazionale, Frecce Tricolori, un fiore all'occhiello, ma devono essere considerati da tutti gli italiani un motivo di orgoglio. Non so se lo sanno, non so se i nostri telespettatori lo sanno, ma la nostra pattuglia acrobatica detiene una serie di primati internazionali apprezzati in tutto il mondo. E siamo l'unica pattuglia acrobatica a effettuare acrobazia aerea di alta precisione con 10 velivoli, la più numerosa. Nessuno lo fa e viene apprezzata in tutto il mondo. Siamo l'unica pattuglia acrobatica dove lo spettatore ha la possibilità di vederla durante tutte le fasi della manifestazione. Quindi lo spettatore sa sempre dov'è la formazione, sa sempre dov'è il solista, perché si decolla in 10 e poi c'è una prima separazione. Quindi una parte di 9 velivoli fanno un programma acrobatico e un velivolo invece si occupa di mostrare l'MB339 Aermacchi, un aeroplano progettato interamente dall'Italia e costruito in Italia nelle massime prestazioni. Lavorano dunque tutti su questo tipo di aereo? Assolutamente sì, sono la massima espressione dell'italianità, perché sono 10 piloti dell'aeronautica militare italiani che volano su 10 aeroplani italiani, l'MB339 progettato e costruito in Italia, e disegnano nel cielo, come si può vedere in queste figure, il tricolore più grande al mondo, quindi alternando i fumi colorati di verde, bianco e rosso della nostra bandiera nazionale. Tutto questo, lo ricordiamo, sarà visibile per chi chiaramente vive a Catania domenica 4 maggio. Ha detto uno spettacolo che durerà 3 ore, cioè una manifestazione che durerà 3 ore, però 30 minuti, gli ultimi 30, saranno dedicate proprio a questi momenti, a queste esibizioni. Immagino che i piloti saranno sottoposti a test particolari, a delle attività quotidiane anche in linea con quello che poi sarà il programma da seguire. Sì, i piloti della pattuglia acrobatica chiaramente oltre a una fase di selezione che è comune a tutti i piloti, quelle per iniziare il brevetto di pilota militare, quindi l'aquila turrita che distingue il pilota civile da quello militare, poi loro si specializzano in questa attività di volo. Come lo fanno? Lo fanno con un addestramento continuo, perché oltre a essere la massima espressione dell'italianità, sono anche un grandissimo esempio di team, di lavoro di squadra. Considerate che per poter mantenere un velivolo in formazione, 10 velivoli in formazione così, la fiducia è l'aspetto primario e fondamentale. Considerate che esternamente, per guardare i riferimenti di quota, velocità e quelli esterni, non possono guardarli tutti e 10 piloti, perché il loro compito è quello di separarsi tra di loro. Quindi come funziona? Funziona che il leader della formazione o eventualmente delle due sezioni, quando si separano, sono responsabili dei parametri di volo e tutti gli altri piloti devono mantenere la propria posizione rispetto al pilota che si trova davanti a lui. Quindi un lavoro di squadra. Un lavoro di squadra e incredibile fiducia, perché chiaramente... Ci mancherebbe. Io le chiedo, ma questa squadra, questo gruppo di lavoro, ha una formazione titolare? Quanti sono i piloti che sono destinati a questa attività? Sono 10 piloti più il comandante della pattuglia acrobatica nazionale, quello che... Ma ci sono dei sostituti, voglio dire? Non ci sono dei sostituti. Sono sempre loro? Sono sempre loro, sì. Assolutamente sì, anche perché immaginate che questo genere di lavoro è incredibilmente tecnico, ha bisogno di un addestramento e una preparazione incredibilmente tecnica che non può essere delegata a un sostituto. Ma adesso le faccio una domanda di carattere tecnico. Quando uno di questi piloti esce dalla squadra, c'è subito uno pronto, oppure la squadra viene sostituita in blocco? No, funziona così. Il nostro iter operativo di pilota militare, c'è una certa fase che dopo circa 4-5 anni di vita operativa presso i reparti dell'aeronautica militare si può scegliere di partecipare alle selezioni di pilota delle Frecce Tricolori. Quindi se si sceglie di partecipare a queste selezioni si subisce un iter di selezione che paradossalmente non è
troppo concentrato sull'aspetto tecnico, perché tecnicamente i piloti dell'aeronautica militare hanno tutti lo stesso standard a livello addestrativo e professionale. È molto incentrato proprio sul lavoro di squadra, sull'aspetto psicologico, nel capire se il pilota è in grado di inserirsi in una squadra così numerosa. E inizia un iter addestrativo che dura circa un anno e mezzo. In quella fase c'è una fase di sovrapposizione tra il pilota che sta entrando e il pilota che sta andando via. Quindi si sostituisce massimo 1 o 2 membri della formazione per anno. Sarebbe complicato sostituirli tutti quanti. Decisamente sì. Allora l'appuntamento, lo ricordiamo, è domenica 4 maggio, ma il giorno prima, sabato, ci sono le prove, no? Ci saranno delle prove, si potranno vedere queste prove? Sì, si potranno vedere perché per una questione nostra di sicurezza tutti i velivoli che sorvoleranno l'area della manifestazione e le frecce tricolori devono necessariamente fare un giorno di prove, chiaramente limitato, chiaramente non con le stesse tempistiche della manifestazione aerea, che saranno sabato pomeriggio le prove. E domenica allo stesso orario pomeridiano, domani daremo i dettagli durante la conferenza stampa, invece ci sarà l'esibizione ufficiale. Esibizione che avverrà in piazza Franco Battiato, che è conosciuta a Catania come Piazza Nettuno, più conosciuta Piazza Nettuno. Ci sarà praticamente questa possibilità di ammirare i vostri, diciamo, volteggi, chiamiamoli così, le vostre acrobazie aeree. In bocca al lupo per quello che fate, come per la passione che mettete, che mettono chiaramente chi è in squadra. Domani ne sapremo di più, certamente, di quello che farete. Stamattina abbiamo fatto un'anticipazione, una chicca per il pubblico di Buongiorno Sicilia, grazie al capitano Antonello Calabrese, che è coordinatore della manifestazione aerea. Buon lavoro ancora. Grazie mille. Ci fermiamo, abbiamo da vedere le pillole di Almanacco e poi subito dopo cambiamo argomento. Vedo già collegato con noi Marco Amato, parleremo di stelle, scuoteremo le stelle, parleremo di oroscopo. A dopo. Oggi l'8 aprile è dedicato a celebrare il Romano Dives, la giornata internazionale dei Rom, Sinti e Camminanti. Un giorno per ricordare il primo congresso mondiale del popolo Rom a Londra nel 1971, che segnò l'inizio della Romani Union, la scelta della bandiera e l'adozione dell'inno Gelem Gelem. Quanti corpi celesti ci sono nel Sistema Solare? Il numero preciso è ignoto, ma oltre 500.000 di corpi celesti hanno nomi ufficiali, mentre altri 300.000 devono ancora essere denominati. D'altronde basti pensare che il diametro del Sistema Solare è di circa 300.000 miliardi di chilometri. I corpi celesti più grandi sono gli 8 pianeti, che in totale possiedono 200 satelliti. È il momento dell'oroscopo, vedo già collegato Marco Amato. Buongiorno, ben trovato Marco. Abbiamo una supereroina questa mattina nella tua tazzina. Una Wonder Woman per augurarvi il buongiorno. Buongiorno Angelo e buongiorno Sicilia. La Wonder Woman di cui vi voglio parlare oggi è un'eroina della musica per me. Infatti vi voglio raccontare di Miley Cyrus, che esce con il suo ultimo single il 30 maggio, col suo nuovo album. Il single si chiama The End of the World, appunto la fine del mondo, un altro brano interpretato con la sua grande vitalità e passionalità. Per ricordare un po' a tutti, Miley è quella che ha generato il grandissimo successo di Flowers, un pezzo che è assolutamente spopolato anche ai Grammy Award, proprio dove è stata premiata e dove la sua performance è stata super apprezzata e coinvolgentissima un po' per tutti. Ebbene, questa grande forza vitale chiaramente è un segno di fuoco ed è proprio Sagittario, il segno dell'ottimismo e dell'istinto, ma non solo. Miley infatti a riprova proprio del suo destino, infatti è proprio Destiny il suo nome alla nascita, viene chiamata proprio dai genitori simpaticamente Smiley proprio per il sorriso e la vitalità che esprimeva fin da piccola, che poi nel tempo è diventato Miley, assolutamente incarnante il carattere del Sagittario, che è sempre un segno assolutamente positivo, ed è quello della generosità, dei viaggi e anche quello della superiorità.
superbia, stiamo attenti. Allora, uno sguardo alle stelle oggi cosa ci dice? Ebbene, Urano è il pianeta che tiene banco, l'uragano zodiacale, quel pianeta un po' imprevedibile che quando tocca gli altri pianeti in aspetto dinamizza tutto. Ed oggi sono proprio le signore dello zodiaco a essere coinvolte, ovvero la Luna in quadratura e Venere in sestile. È proprio la bella Venere quella più morbida, quindi cambiamenti un po' in amore per tutti, ma con dolcezza. La Luna invece storce il naso e rende proprio i segni di fuoco un pochino più esigenti e un pochino più restii a cambiare. Ma vediamo un po' per tutto lo zodiaco cosa succede. Ariete, proprio nel vostro caso, con tutti questi movimenti planetari, accendono un po' un desiderio di stare fermi a osservare un attimo, quindi siate ricettivi come Venere vuole, ma diffidate dalle imitazioni come la Luna vi suggerisce. Toro, è proprio nel vostro cielo che Urano si muove ed è proprio per voi questo cambiamento addolcito peraltro dalla Venere che finalmente vi dice che potete ottenere tutto ciò che volete in amore. Quindi cari Toro, fatevi esigenti, del resto lo siete già per natura. Gemelli, queste scaramucce planetarie di Luna, Venere e Urano vi riguardano poco, se non per la furba possibilità di stare a osservare quanto gli slanci affettivi degli altri nei vostri confronti sono e saranno efficaci. Cancro, una giornata oggi dedicata ad una luna un po' complicata, una luna uraniana elettrica, per cui Cancro oggi un po' più nervosi del solito, sempre a difendere le loro motivazioni e i loro affetti. Leone, la Luna oggi entra nei vostri gradi ed promette di essere un pochino più iraconda del solito, abbandonerà il segno proprio in serata, proprio perché si sposterà nella Vergine un po' più calma, per cui oggi giornata frenetica, ma troverete sicuramente tra gli imprevisti anche l'occasione fortunata. Vergine, la Luna in serata arriva nei vostri gradi e vi porta assolutamente una buona notizia tecnica, per cui per quanto sarete assolutamente intaffarati di giorno, una bella notizia, un cambio di gestione di responsabilità verso sera vi allieterà. Bilancia, oggi giornata abbastanza complessa con tutti questi pianeti un po' turbolenti, ma Venere se la prende comoda, volete cambiare qualcosa e già non state nella pelle, vi riuscirà? Qualche dubbio c'è, vedremo caso per caso come sarà nello svolgimento della giornata, ma la Bilancia promette di essere molto fortunata e intuitiva oggi. Scorpione, oggi una giornata un po' complessa proprio perché Urano è in opposizione a voi, quindi vi crea degli imprevisti un po' tutti da gestire. Ci penserà Venere comunque a darvi una mano, quindi negli effetti troverete sicuramente il giusto supporto. Sagittario, segno di fuoco positivo come il vostro, in tutti questi cambiamenti non può che finalmente vedere la riattivazione della natura affettiva, quindi godeteveli tutti e sempre col sorriso di cui siete capaci. Capricorno, Urano è proprio dalla vostra parte, quindi i cambiamenti che volevate oggi li otterrete, e come. Buone notizie che arrivano soprattutto in ambito lavorativo, accordi. Acquario, è proprio il vostro pianeta a essere il protagonista della giornata. Voi per natura siete già pieni di cambiamenti e di originalità. Urano oggi ve ne farà compiere alcuni che segneranno un'epoca in maniera placida e senza troppo esplodere come a volte sapete fare. Pesci, la giornata oggi prevede una Venere che farà di tutto per accordare un po' tutte quelle barche non proprio funzionanti che avete intorno, per cui oggi la vostra capacità ricettiva sarà veramente da premio Oscar. E detto questo, auguro a tutti una splendida giornata e tante meravigliose Wonder Woman a tutti. Buona giornata Sicilia. Grazie Marco, a domani. Vado da un altro Marco, da Marco Carli adesso, per chiudere con lo sport, immagino, Marco. Con la Gazzetta dello Sport, perché nel calcio, lo sappiamo, non ci si ferma mai. Ieri ultima partita della giornata di campionato, con il Napoli protagonista della corsa scudetto, frenato dal Bologna. La Gazzetta titola Napoli stop, con il Bologna che fa tremare Conte perché i rossoblù hanno avuto una ottima opportunità nel finale di partita per vincere l'incontro, finito poi 1-1, e invece oggi ricomincia la Champions League e in campo l'unica italiana rimasta è l'Inter, che gioca in casa del Bayern Monaco. L'Inter sogna contro il Bayern per l'impresa. Inzaghi alza la voce, dice
dice noi forti anche con il budget ridotto. Grazie Marco, buongiorno Sicilia, torna domani come sempre. Adesso ci salutiamo in musica con Laura Pausini e la sua Primavera in anticipo. Appuntamento a domani.